A Varese giornata di sole, poco e di nuvole molte, la luminosità però è ottima, sullo sfondo di Masnago si staglia il Sacro Monte, uno dei più significativi esempi di sacre cappelle votive d'Italia, patrimonio dell'UNESCO. Dal sacro al profano, per dire della sfida fra il Varese di Sannino, che oggi festeggia il 54esimo compleanno e che l'anno prossimo potrebbe allenare il Torino, e il rilanciato Padova di Dalcanto, 3 vittorie e 3 pareggi nelle ultime 6 gare. Varese che non perde in casa, pensate, da 51 partite, in serie utile in campionato da ben 11 turni. Dirige il teramano Calvarese, queste le formazioni delle squadre già entrate in campo, con il Varese in maglia biancorossa e il Padova in completo nero. Varese: Zappino, Pisano, Pesoli, Dos Santos, Pugliese, Osugi, Frara, Corti, Nadarevic, Neto, Pereira e Bagua. Padova: Cano, Crespo, Cesar, Legatti, Renzetti, Bovo, Italiano, Cuffa, De Paola, Ardemani, El Sharawi. È tutto a te la linea. Torniamo a Varese fino al termine. D'accordo, qui a Varese mancano esattamente 2 minuti al termine della partita, una partita combattuta senza reti, con molto agonismo, con poche occasioni però da gol. Attacca il Padova, nel Padova fuori il centravanti brasiliano De Paula, un po' incolore la sua prestazione, è entrato Rabito, c'è Ardemani che mantiene il pallone in campo, lo appoggia all'indietro a Bovo, il cross in area di rigore, Rabito, colpo di testa e gol, la palla sfiora l'incrocio dei pali, dà l'illusione ottica del gol. Il colpo di testa è stato di Ousmane Dramé, che ha fatto letteralmente tremare la porta del Varese, ha sfiorato il palo esterno della rete, illusione ottica del gol, ma si è salvata la formazione varesina. Pericolosissima comunque l'iniziativa di Ardemani per il finale da Torino 1, Piacenza 1, te la linea. D'accordo Forma, e proprio sulla iniziativa del Varese di contrattacco si chiude la partita. Questo è il risultato del match fra Varese e Padova. Varese 0, Padova 0, il Varese sale da solo al terzo posto a quota 61. La linea al nostro studio.